Non conosci l'antiforto Stetson? È un blef. Ladri! Sono due! Anche come ladri voleva un poco. C'è mica niente di male a riconoscere i propri limiti. Chi sei? Sono uno che ci ha fatto. Mi fai male? Oh cazzo! Non eravamo ladri schedati. Eravamo solo due teste di caso qualunque. Era stato lui. Sant'Antonio a lasciarsi rubare la lingua. E nera? Ce l'aveva data lui per aiutarci. E questa era la nostra forza. Avevamo in pugno quella città. Dici che pagano. Pagano, pagano. Che ci aveva sempre rispinto. Quanto volete? Uno? Siamo lontani, maritana! Un milione? Un miliardo imbesile. Un grosso riscatto. Ridateci la relicchia del santo. Ma non è stata colpa mia. E niente polizia. Così affrontai il mio destino da solo, come un cavaliere antico. E io adesso sono quello che ha rubato la lingua del santo. Chi sta vincendo? Dimmi la verità. Però lo sai, vero? Lo puoi sapere, dai? Se stavolta vedo un solo poliziotto, mi mangio la lingua. Sì! Sì!